Di te, le ossa dietro la siepe, di te frammenti d'anima aggrappate al cielo, mentre orge di uccelli esultano, lì dove la terra è segnata dai tuoi passi nudi. Urla il silenzio nello spazio in cui più non risiedi, il ricordo di giochi audaci si staglia all'orizzonte, mani protese ad elemosinare stelle di vite nuove, note stridule riempiono stagioni vuote di camini spenti ed antico è il canto che si propaga dal piano al monte e si perde il senso ad ogni istante e rimane muto, rapito dai vicoli riottosi.